Donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Parole, parole, parole. Della politica, del giornalismo. Parole, parole tra noi. Ecco il mio destino, parlarti come la prima volta. Che cosa sei, che cosa sei, che cosa sei? Parole, parole. Ascoltami. Va ora in onda Parlando Liberamente. L'intervista settimanale del direttore Giovanni Sallusti con i protagonisti dell'attualità, della politica, del giornalismo. Parole, parole tra noi. Ecco il mio destino, parlarti come la prima volta. Che cosa sei, che cosa sei, che cosa sei? Buongiorno a tutti, bentornati a Parlando Liberamente, la nostra intervista settimanale con i protagonisti della politica, dell'attualità, del giornalismo. Oggi abbiamo con noi il ministro dell'istruzione e del merito, Giuseppe Valditara, che dovrebbe già essere in collegamento. È con noi, ministro? Buongiorno a tutti voi. Buongiorno e bentornato su Radio Libertà. Allora oggi a noi faceva particolarmente piacere riprendere questa rubrica a settembre intervistandola, perché questi sono i giorni in cui nelle varie regioni italiane parte l'anno scolastico. Direi sono un momento vitale della dinamica del paese. Però poi c'è, ahimè, anche la cronaca, spesso raccapricciante, quindi io non posso non iniziare chiedendole qualcosa su questa, dico sinceramente, follia dello scrittore, chiedendo scusa a Dostoevskij, ma insomma di questo signore che si chiama Raimo, che alla festa di Alleanza Verdi-Sinistra ha parlato di lei, diciamo, non in toni esattamente da dibattito civile, ecco. Ricordo che ha detto che il ministro Valditara è un bersaglio debole da colpire come si fa con la morte nera in Star Wars. Guardate che questi sono quelli che parlano di fascismo alle porte ogni giorno e usano questo linguaggio, per me tecnicamente squadrista. Allora non posso non chiederle cosa ne pensa, come l'ha vissuta, se nel frattempo c'è stato un ravvedimento, ha avuto qualche segnale anche da mondi, diciamo, di sinistra su questa follia, ecco. Ma dunque, innanzitutto sono rimasto particolarmente colpito da affermazioni così violente e aggiungo che mentre ho avuto una totale solidarietà da parte di tutti gli esponenti del centrodestra, di tutte le forze politiche del centrodestra, ho avvertito un silenzio tombale da parte delle forze di opposizione. Anzi, vi è anche un esponente autorevole delle istituzioni che anziché manifestare solidarietà ad un ministro aggredito con dei toni che eufemisticamente definisco inaccettabili, ha dato credito a questa fake news sul Consiglio di Stato che avrebbe bocciato il liceo del Made in Italy, che si è invece rivelata una completa balla colossale, insomma. Certo, tra l'altro prendiamo atto che l'onorevole Fratoianni, uno dei due leader politici di Alleanza Verdi-Sinistra, ha detto no, ma che non è una minaccia, e mi domando se volevano minacciarla cosa avrebbero detto allora, ecco. Ma guardi, non commento battute di questo tipo, dico solo che 50 anni fa si parlava di compagni che sbagliano, certo, quando qualcuno usava dei toni virulenti, dei toni aggressivi, dei toni minacciosi. Sappiamo poi come è andata a finire, sappiamo poi che qualche esaltato
ha dato, come dire, ha portato a conseguenze ulteriori quei toni, e quindi io invito tutti a tenere un atteggiamento più consono ad una democrazia, e non invece a indulgere in un'aggressione violenta e delegittimante delle istituzioni. Un ministro è certamente un'istituzione. E non possiamo che sottoscrivere questo appello anche qui da Radio Libertà. Per essere chiari, lo avremmo fatto anche con un ministro di un governo di centrosinistra, perché si parla Ma è di indubbio. convivenza di una società Ma è liberal indubbio, democratica. ma è indubbio. Io auspico veramente un grande patto repubblicano che dovrebbe unire tutti coloro che si riconoscono nella Costituzione, nella nostra Costituzione. E il problema è che purtroppo alcune forze politiche probabilmente in tutti i valori della nostra Costituzione non si riconoscono. Si riconoscono forse in alcuni di questi, ma non in tutti. E temo purtroppo che ci siano all'interno dell'opposizione ancora alcuni nostalgici del comunismo e delle sue prassi che probabilmente sono incompatibili con una democrazia liberale e repubblicana. Indubbiamente. Invece, se d'accordo, passerei all'aspetto costruttivo, che è quello che poi riguarda le vite dei nostri ragazzi, delle nostre ragazze, delle nostre famiglie, i loro percorsi, perché appunto inizia l'anno scolastico. Io avrei una serie di domande, anche di punti contenutistici, no, su che anno scolastico ci aspetta, però volevo chiederle prima, diciamo, un suo messaggio, cosa si sente di dire ai ragazzi che in queste ore stanno iniziando l'anno, un suo messaggio di prospettiva per loro, ecco. Innanzitutto un messaggio forte di entusiasmo. Ho conosciuto migliaia e migliaia di ragazzi visitando le scuole italiane, ho trovato dei giovani meravigliosi, dei giovani che vogliono costruirsi un futuro, dei giovani che hanno tanti sogni ed aspirazioni e devono vivere il percorso scolastico, l'apprendimento, il processo di apprendimento, il processo di studio con grande entusiasmo. E la scuola deve avere proprio questo compito, la scuola costituzionale deve avere il compito di individuare e poi valorizzare i talenti di ogni giovane, per far sì che quelle aspirazioni, quei sogni possano trasformarsi in realtà concreta, possano realizzarsi, possano dare vita ad una formazione di qualità che offra prospettive occupazionali certe e in tempi rapidi. E proprio per questo una delle riforme che ho fortemente voluto e che è oggetto di duro scontro con le opposizioni e con la CGIL è proprio la riforma dell'istruzione tecnico-professionale, perché noi dobbiamo trasformare questo settore della nostra formazione in un settore formativo, in un percorso di serie A, non un percorso di risulta. E perché dobbiamo fare questo? Perché non possiamo sprecare quella enorme domanda di posti di lavoro che le imprese chiedono alla scuola, fanno alla scuola. È stato calcolato un mismatch, cioè un disallineamento fra domanda e offerta di posti di lavoro pari a circa 1 milione. Una cifra enorme, se ci pensate, un delitto nei confronti di quei tanti giovani che non trovano lavoro, che rimangono a casa senza lavorare, senza formarsi, senza proseguire nei percorsi cosiddetti NEET, ma soprattutto un delitto nei confronti di quei tanti giovani che vogliono realizzare i loro sogni e le loro aspirazioni. E allora l'obbligo della politica è di non rincorrere discorsi ideologici, discorsi passatisti. Io risento le idee di Gramsci, risento le idee del Partito Comunista, quelle per cui il rapporto con il mondo del lavoro, la scuola e l'impresa sarebbe in realtà un rapporto di sfruttamento. Ecco, niente di tutto questo. Sento l'idea dei percorsi unitari, tendenzialmente unitari, come voleva Antonio Gramsci. Anche qui fortemente sbagliato,
perché le intelligenze sono tante, sono molteplici, vanno valorizzate tutte, con dei percorsi che siano i più coerenti con i talenti dei nostri giovani. E allora qual è l'obiettivo che noi dobbiamo avere? Dare opportunità lavorative ai nostri giovani con stipendi senz'altro interessanti, perché il mercato del lavoro offre opportunità lavorative con stipendi interessanti, drammaticamente richiede opportunità lavorative con stipendi interessanti e soprattutto in tempi rapidi, perché un ragazzo non può stare a casa ad aspettare anni prima di trovare un posto di lavoro. Ecco perché la riforma del 4+2, la riforma dell'istruzione tecnico-professionale, una delle novità con cui si apre questo anno scolastico. Tra l'altro mi permetto di dire, da persona che sicuramente aveva più, diciamo, talenti da studi liceali, non si capisce questa sorta di gerarchia tra le intelligenze, cioè è come dire un portato classista francamente insopportabile. È un portato che ha, come dire, un passato importante nella scuola italiana. Penso alla riforma Gentile, che costruiva una piramide, al vertice il liceo classico che doveva formare la dirigenza dello Stato, un po' più sotto il liceo scientifico, poi in fondo l'istruzione tecnico-professionale che era la base sociale. Invece noi abbiamo ormai la consapevolezza, grazie anche agli studi della psicologia, le intelligenze sono tante, hanno tutte pari dignità e la nostra Costituzione, quindi la scuola costituzionale, danno uguale valore ai percorsi formativi. Il liceo classico, il liceo scientifico, il liceo linguistico, l'istituto agrario, l'istituto chimico, l'istituto alberghiero, offrono delle opportunità lavorative, offrono una formazione che deve avere pari dignità e deve essere considerata di pari dignità, proprio perché, torno a ripetere, è crollato il mito dell'intelligenza unica con tanti gradi, ma sappiamo che ci sono tante abilità, tanti talenti, tante intelligenze che vanno valorizzate. Indubbiamente. Nei giorni scorsi lei ha detto: questo sarà l'anno scolastico che segnerà un cambio di passo. A cosa si riferiva? In cosa lo sintetizzerebbe questo cambio di passo? Beh, con le tante riforme che noi abbiamo varato, pensiamo a questa appunto dell'istruzione tecnico-professionale, ma pensiamo per esempio alle linee guida sull'educazione civica, che rappresentano una vera e propria rivoluzione culturale, perché per la prima volta si insegna ai nostri giovani la Costituzione a 360 gradi e quindi l'articolo 3, per esempio, diritti ma anche doveri. E per esempio il tema della libertà, ma anche responsabilità individuale. Basta con questa storia per cui è sempre colpa della società. C'è la persona con i suoi diritti, i suoi doveri e le sue responsabilità. E poi ancora, la Costituzione parla di valorizzare l'iniziativa economica privata. La Costituzione parla della importanza dell'appartenenza a comunità, le comunità locali, ma innanzitutto la comunità nazionale che è definita patria dal Costituente. E quindi se vogliamo accogliere gli studenti stranieri integrandoli realmente, dobbiamo far sì che loro possano apprendere bene la nostra lingua, ma anche sapere quali sono le nostre radici, conoscere la nostra cultura, essere partecipi della nostra identità. Per esempio, un'altra importante riforma che per la prima volta noi ci siamo presi cura di questi studenti stranieri di prima generazione che, stando ai dati invalsi, hanno un tasso di dispersione elevatissimo, oltre il 30%, vuol dire che un terzo di questi ragazzi non hanno un futuro lavorativo. E allora da qui l'idea di un potenziamento dell'insegnamento dell'italiano, da qui l'idea di un docente di italiano specificamente formato per insegnare italiano a questi ragazzi stranieri. Il tema della disabilità, noi ci siamo fatti carico per esempio di garantire la continuità didattica nei confronti dei ragazzi con disabilità, a favore dei ragazzi con disabilità, e quest'anno le famiglie potranno scegliere potranno chiedere alle scuole di
come dire, continuare quel rapporto positivo che si è instaurato fra il docente precario e il figlio con disabilità. È una rivoluzione, se ci pensate, cioè la famiglia può dire alla scuola: io sono soddisfatta di questo rapporto didattico che si è instaurato fra il docente di sostegno e mio figlio con disabilità, non voglio che venga interrotto questo rapporto, perché si tratta di ragazzi fragili, di ragazzi che hanno una sofferenza molto superiore rispetto ad altri giovani, e quindi dobbiamo avere molto rispetto verso di loro. Poi ancora il tema della condotta, il tema del voto di condotta, che torna ad avere un ruolo importante, il tema della rivoluzione delle sospensioni, non più starsene a casa, ma lavorare per la società, più scuola per chi abbia bullizzato un compagno o aggredito un insegnante. E poi voglio dire, tanti altri argomenti che noi abbiamo messo. Pensiamo per esempio al tema del precariato. I governi precedenti non hanno fatto nulla per risolvere il problema del precariato. Noi abbiamo fatto un'analisi molto concreta. Perché non si assumono i docenti precari? Innanzitutto perché la grande maggioranza di questi docenti precari sono docenti sul sostegno, che non sono specializzati. E siccome la legge giustamente prevede che per essere assunti oggi bisogna avere la specializzazione, perché uno deve avere le competenze necessarie per stare accanto ad un ragazzo con disabilità, e siccome il sistema universitario non si è rivelato in grado di formare, di specializzare docenti di sostegno, e abbiamo deciso di specializzarli con Indire, il centro di formazione che fa capo al Ministero, in collaborazione con l'organizzazione con l'osservatorio scolastico per la disabilità, e quindi faremo dei programmi che terranno anche conto delle specificità dei casi, perché è evidente che un conto è come dire, insegnare ad un ragazzo che ha problemi dello spettro autistico, e un altro invece insegnare ad un ragazzo che ha problemi di vista o di udito. E allora questa è una risposta concreta, perché specializzando queste migliaia e migliaia, pensate, 85.000 docenti di sostegno senza specializzazione, solo fra quelli che hanno almeno 3 anni di attività di sostegno nella scuola, su un totale di docenti di sostegno di circa 106.000. Allora è evidente che noi, per poter assumere e risolvere il problema del precariato, dobbiamo innanzitutto affrontare questo tema, e dopodiché gradualmente trasformeremo i posti di organico di fatto in organico di diritto, e per poter stabilizzare questi docenti. Chiaro, torno un attimo sulla questione delle linee guida sull'educazione civica, perché volevo chiederle perché in questo paese la parola patria, che poi letteralmente significa terra dei padri, dà scandalo, no? Vari giornaloni progressisti, Val di Tara mette la patria nell'educazione civica, ma oltre ad essere un valore costituzionale, un tempo era un valore anche per la sinistra. Cioè, cos'è successo poi nel frattempo? Beh, perché la sinistra ha rinnegato, anche la sinistra democratica ovviamente, ha rinnegato quelle che sono le sue, alcune delle sue come dire, radici, ma penso per esempio a un uomo certamente non di destra come Carlo Azeglio Ciampi, che fu un presidente molto autorevole, l'importanza che per Ciampi aveva la parola patria, il patriottismo costituzionale. Certo. Ma in assemblea costituente tutte le forze politiche sottolineavano la rilevanza del termine patria, così come dell'appartenenza alla comunità locale, l'orgoglio di appartenere ad un comune, di conoscere la propria storia, di conoscere anche i simboli di quella determinata comunità. E tutto questo significa veramente un percorso di integrazione, di riscoperta delle radici, di riscoperta di un principio identitario, che è quello che fa sì che noi poi possiamo andare in giro per il mondo, ma avendo alle spalle un passato solido, sapendo chi siamo e dove vogliamo andare.
Certo, volevo chiedere a proposito di alcune iniziative, riforme che si aggiungono a quelle che lei ha già elencato, mi sembra di vedere una costante, no, nella sua azione, nell'azione di questo ministero, che mi sembra un certo ritorno alla realtà, no? Che spesso viene equivocato per mero conservatorismo. Forse è vero l'opposto, forse è vero che un sano e autentico conservatorismo implica un tornare alla realtà. A cosa mi riferisco? Mi riferisco per esempio al voto di condotta che pesa nel giudizio complessivo, se no è come dire un orpello. Mi riferisco al ripristino, soprattutto alle scuole elementari, dei giudizi sintetici, no? Comprensibili al bambino e alla famiglia. Mi riferisco al ritorno del diario cartaceo e al divieto dell'utilizzo dei cellulari fino alle medie. Cioè, mi sembra che tutto questo sia tenuto insieme un po' da un ritorno alla realtà. È un'interpretazione corretta? E invece... È assolutamente il mio punto di vista. Io ritengo che noi dobbiamo ripristinare in politica il buon senso, il realismo, la concretezza, al di là invece delle chiacchiere, al di là dell'ideologismo, al di là di rappresentazioni strumentali e demagogiche. Allora, anche qua, quando 2 anni fa, dicembre del 2022, io sottolineai che i cellulari a scuola non potevano essere utilizzati per distrarsi e per fare, magari per riprendere il docente o per chattare con gli amici. E quando a luglio di quest'anno ho vietato l'utilizzo anche a scopi didattici del cellulare alle medie e alle elementari, molti a sinistra hanno storto il naso, passatismo, temi banali. Adesso invece abbiamo tutti scoperto, e ci volevano i pedagogisti italiani a dire: guardate che il cellulare fa malissimo, addirittura a chiedere al governo di vietare completamente l'utilizzo del cellulare. L'hanno scavalcata, Allora, diciamo. sì, voglio dire, allora capite che tutto questo significa la inadeguatezza di una opposizione anche culturale che sa fare solo polemiche, che non fa proposte positive. Il discorso dei voti, ma se io dovessi chiedere agli ascoltatori, bambino di 7 anni, giudizio in via di prima acquisizione, oppure valutazione intermedia, ma non dico il bambino, che certamente non capirà mai qual è la sua posizione, lo stato di apprendimento suo, ma la stragrande maggioranza dei genitori probabilmente dirà: ma che vuol dire in via di prima acquisizione? Beh, confesso che io qualche studio l'ho fatto, ma a volte la pagella di mio figlio richiede una decrittazione in idiomi sconosciuti, insomma. Esatto. Allora, torniamo a ottimo, buono, sufficiente, insufficiente. Anche qua, cioè è un problema, è un principio di realismo, di concretezza. Il discorso del diario, ma perché ricorrere al registro elettronico per un bambino di 7-8 anni che deve chiedere ai genitori o possedere un cellulare? E che magari, come mi dicono molti genitori, riceve i compiti alle 7 o alle 7:30 di sera. Ma c'è il diario. Torniamo a far scrivere i compiti sul diario. I libri cartacei sono fondamentali per la crescita di un ragazzo, di un giovane. Anzi, io ne approfitto, faccio un appello ai genitori che mi ascoltano: quando il vostro bimbo si sta per addormentare, leggetegli un libro, state accanto a lui, non dategli un cellulare, perché certo è più comodo dare un cellulare, dopodiché se la sbriga lui, insomma, no? Certo, una via di fuga. Lo si abbandona nelle mani di un mondo che è un mondo anche rischioso, pericoloso, sappiamo anche tutti i rischi del web. Ecco, queste sono cose di buon senso. Indubbiamente. Tra l'altro devo dire che a smentire oggettivamente l'accusa di passatismo c'è un altro fatto, no? C'è il fatto che da quest'anno, se non sbaglio, c'è una sperimentazione che prevede l'utilizzo dell'intelligenza artificiale in alcune scuole. Esatto. Quindi, come dire, i due aspetti si tengono, ecco, mi pare di capire.
Fra le tante novità che noi abbiamo lanciato con l'inizio di quest'anno scolastico c'è anche proprio, siamo tra i primissimi paesi a sperimentare, ad avviare questa sperimentazione, l'utilizzo dell'intelligenza artificiale per rafforzare la didattica. Cioè sostanzialmente noi che cosa facciamo? Mettiamo a disposizione dei programmi di assistente virtuale, quindi dotiamo tutti i ragazzi di quella classe di un assistente virtuale che gli consiglierà quale percorso di apprendimento è più efficace per recuperare ritardi o per accelerare il proprio apprendimento. Faccio un esempio concreto. Un ragazzo che ha dei problemi di apprendimento, il suo assistente virtuale gli suggerirà determinati esercizi, una modalità di studio diversa, così come sarà al servizio del docente che potrà modulare la sua didattica, i suoi messaggi educativi, le parole e gli argomenti, ma anche e soprattutto, voglio dire, i temi da affrontare per valorizzare al meglio i talenti di ogni giovane. Quindi è anche qui quel discorso di personalizzazione che noi abbiamo iniziato ad affrontare lo scorso anno con l'istituzione del tutor e del docente orientatore, perché io credo fermamente che la scuola debba sempre più personalizzare la didattica. Come dissi, è una sorta di abito sartoriale che deve essere modellato su misura delle talenti, delle esigenze del singolo studente. E questo mi sembra un po', no, il filo conduttore forse della sua azione di governo. E su questo volevo chiederle, quest'anno va a regime la riforma da lei citata del docente tutor, del docente orientatore, però lei ha annunciato anche un grande piano sull'orientamento che va oltre, diciamo, che va anche oltre queste figure. Come se lo immagina e in cosa consiste poi nel rapporto scuola-famiglia? Beh, noi dobbiamo dialogare sempre di più con le famiglie, la scuola deve dialogare sempre di più con le famiglie in positivo, proprio per suggerire dei percorsi formativi, dei percorsi che poi diano delle chance concrete di realizzazione di quei famosi talenti che il docente tutor ha il compito di scoprire e di valorizzare insieme con i suoi colleghi disciplinari. Allora, l'idea è quella di far partire già dalle prossime settimane un grande piano di orientamento che deve portare a conoscenza dei genitori quelle che sono le scelte più adeguate alle potenzialità del proprio giovane, perché una scelta sbagliata, un percorso sbagliato, non coerente con le abilità del singolo studente, rischia di rovinare un giovane e di non realizzare i propri sogni, le proprie potenzialità e quindi di non poi avere un inserimento lavorativo adeguato. Certo. Invece una cosa che le è stata riconosciuta anche, diciamo, abbastanza trasversalmente, no, è questo lavoro sul ripristino dell'autorevolezza, della tutela, del presidio, no, della figura del docente, Certo. che, come dire, stava soffrendo, oltre a una svalutazione concettuale, anche a volte un vero e proprio assedio fisico, no? Allora, da questo punto di vista ci sono ulteriori novità e come sta andando questo lavoro di ripristino, diciamo, dell'ABC del sistema scuola, cioè del fatto che il docente è una sua autorevolezza. Certo, noi dobbiamo ridare autorevolezza ai docenti. Per ridare autorevolezza ai docenti noi dobbiamo innanzitutto preoccuparci del loro trattamento economico, ed è quello che noi abbiamo cercato di fare. Adesso sono usciti i dati OCSE che si riferiscono, attenzione, al 2021-2022, poi qualche sindacato e qualche forza di opposizione cerca di, come dire, nascondere le carte, ma in realtà sono la testimonianza del fallimento delle politiche retributive dei precedenti governi, perché
al 2021-2022 i docenti italiani erano i meno pagati o fra i meno pagati al mondo, tra i paesi OCSE quantomeno. Noi abbiamo subito concluso un contratto tra novembre 2022, che poi è stato definitivamente è entrato in vigore definitivamente nel 2023. Lo abbiamo subito concluso quando era da anni che rimaneva appeso, perché non vi era uno stanziamento economico ritenuto dai sindacati adeguato. Poi nella scorsa finanziaria abbiamo messo 3 miliardi di euro per un nuovo contratto. È la prima volta nella storia della scuola italiana che in 2 anni circa si vanno a concludere 2 contratti. Il primo contratto 124 euro al mese in più in media per i docenti italiani, il secondo contratto circa 160 euro di aumento per i docenti italiani. Allora, questo vuol dire sostanzialmente una attenzione innanzitutto dal punto di vista retributivo, ma poi ridare autorevolezza vuol dire ridare prestigio. Allora, com'è possibile che un docente aggredito, preso a pallini, vi ricordate la professoressa di Rovigo, Certo. debba pagarsi le spese dell'avvocato? Anche qua l'avvocatura invece a disposizione del personale della scuola. Poi ancora, pensate che il personale della scuola era l'unico che non aveva l'assicurazione contro gli infortuni sul lavoro. Cioè, se Dio non voglia un insegnante o un ausiliario o un dirigente amministrativo o un preside dovesse per ipotesi salendo le scale rompersi la gamba, non aveva l'assicurazione contro gli infortuni. Noi abbiamo istituito lo scorso anno questa assicurazione, quest'anno l'abbiamo prorogata, affidandone poi all'INPS il compito di strutturarla, erogarla. E poi ancora il tema, come lei diceva giustamente, delle aggressioni ai docenti, un tema particolarmente serio e inquietante. Anche qui nella legge che la Camera dovrebbe approvare nei prossimi giorni in via definitiva c'è una mia proposta forte, e cioè una multa da 500 a 10.000 euro nei confronti di coloro che aggrediscano un docente o personale scolastico. Perché veda, se un genitore, poniamo, per fortuna sono pochi, perché anche qui non dobbiamo generalizzare, perché altrimenti No, si rischia certamente. di... Fanno notizia perché sono delle pecore nere. Fanno notizia perché che un genitore vada a scuola a prendere a pugni un insegnante è una cosa talmente folle che... però dal punto di vista penale, cosa vuole che gli diano? E certamente non andrà mai in galera quel genitore, no? Certo. Ovvio. E se invece gli si dà una multa di 5.000 euro o di 10.000 euro, forse ci pensa su 2 volte. Sicuramente. Allora, sull'onda di queste sue considerazioni sulla figura del docente, visto che abbiamo aperto, diciamo, con un messaggio agli studenti, le volevo chiedere in chiusura un suo messaggio per l'altra faccia del sistema scuola, cioè per i docenti che stanno iniziando il loro lavoro annuale. Innanzitutto un ringraziamento perché fanno con grande passione quella che io ritengo la professione più bella del mondo, cioè quella di dare un futuro ai nostri giovani. E poi un incoraggiamento a proseguire in questa azione che è fondamentale per la società, sapendo che hanno un ministro e un governo che sono al loro fianco, e sapendo che noi siamo fermamente intenzionati a risolvere le tante criticità che vengono dal passato. Un po' per volta sono convinto che riusciremo a ridare quella dignità, quella autorevolezza e quella soprattutto forza all'interno della nostra società alla scuola italiana. Intanto un grande grazie a quello che fanno tutti i giorni i nostri docenti, che sono veramente persone meravigliose, ne incontro tanti, ne ho incontrati tanti e ho visto anche la loro capacità progettuale, di innovazione, grazie anche all'autonomia, la capacità di inventarsi tecniche. Pensi che ho fortemente voluto Scuola Futura, portando le innovazioni della scuola italiana nelle varie regioni d'Italia, a contatto con la gente.
e c'è un entusiasmo incredibile. La gente, quando viene a sapere quello che si fa nelle classi, anche in termini di capacità di innovazione concreta, soprattutto poi in determinati filoni di formazione, rimane estasiato. Anche questo è un modo per far apprezzare la scuola italiana e i suoi protagonisti, che sono i docenti, i dirigenti scolastici e il personale tutto. Bene Ministro, io la ringrazio, le auguro un buon anno scolastico e ci risentiremo sicuramente nel corso di quest'anno scolastico, insomma. Grazie a voi. A presto, arrivederci. Arrivederci. Parole tra noi. Avete ascoltato Parlando Liberamente.